Assessore Roberti, un emendamento presentato da lei oggi permette quindi a delle rappresentanze rimaste escluse precedentemente dal Consiglio delle autonomie locali di trovare voce all'interno. Sì, è un atto di giustizia, nel senso che il CAL, il Consiglio delle Autonomie, deve rappresentare le autonomie locali. Fino a questo momento il CAL rappresentava soltanto quei comuni che hanno deciso di aderire per un motivo o per l'altro alle unioni territoriali intercomunali. Infatti, membri del CAL effettivi per norma erano soltanto i presidenti delle UTI, quindi oltre 50 comuni del Friuli Venezia Giulia e quindi 300.000 abitanti circa del Friuli Venezia Giulia non godevano di nessun tipo di rappresentanza. Questa integrazione ci serve per due motivi: innanzitutto per sanare questa disuguaglianza inaccettabile, ma anche per dare maggior peso, maggior credibilità e un peso maggiore soprattutto al CAL stesso, per poterci consentire di dialogare e di costruire la riforma del futuro, vedendo anche visioni diverse del territorio e della gestione delle autonomie locali stesse. Quindi al di là di comuni importanti entra anche il presidente dell'ANCI e poi solamente per quanto riguarda quelle questioni di competenza anche delle rappresentanze delle minoranze linguistiche. Sì, esatto. La formula adottata è stata quella di mettere i comuni più popolosi degli ambiti territoriali, diciamo così. Quindi stiamo parlando di 6 grossi comuni e poi c'è la presidenza dell'ANCI che rappresenta e garantisce anche quei piccoli comuni del Friuli Venezia Giulia che altrimenti non troverebbero posto. Così diamo una rappresentanza totale del territorio, ripeto, sanando un'ingiustizia che si era venuta a creare.